Mimitizzazione attiva disponibile Serie uccisioni Qua è rimasto... no, ce l'ho messo Sono contento di essere nella tua testa e non in quella Dai Ah, da lontano, attenzione che sta arrivando a prendere la bandiera Ci manca una sola bandiera Una, una sola Doppia uccisione Sopritemi le spalle Sopritemi le spalle